Ricordo benissimo come ci siamo conosciuti io e mio marito. Era il mio primo giorno di lavoro e lui era lì ad aspettarmi. Mi mostrò l'ufficio, mi presentò ai colleghi e poi andammo alla macchinetta a prendere un caffè. Ero talmente agitata che gli versai tutto il caffè addosso, ma lui no, no, non si arrabbiò, anzi mi guardò negli occhi, non abbassò lo sguardo e disse: un altro caffè per favore, ma senza zucchero. Di dolce basti tu. Fu un colpo di fulmine, mi innamorai subito. Ero talmente sicura dei sentimenti che provavo e che lui provava per me che nel giro di pochi mesi decidemmo di sposarci. Noi siamo la coppia perfetta. Mio marito mi picchia, mi prende a schiaffi, a calci, a pugni nello stomaco. La sera di un mio compleanno salì in casa con un manganello. Sapete, io non ne avevo mai visto uno, se non alla televisione, in quei film polizieschi, e con quello iniziò a picchiarmi. La notte mi feci la pipì addosso. Bel regalo, per il mio compleanno. Noi siamo la coppia perfetta. Dall'esterno siamo sempre stati impeccabili. Mio marito è ben voluto, stimato sul lavoro, ben conosciuto nel nostro quartiere, me lo ripete sempre, sì, sì, tutte le volte che mi prende a schiaffi o mi insulta. Io non sono niente e nessuno mi crederebbe perché lui è perfetto. Noi siamo la coppia perfetta, guai se sono stanca, annoiata, triste, l'apparenza è quella che conta e io ho finito per crederci. Sì, organizzo cene, serate, di tutto pur di stare in compagnia, per rivederlo come era una volta. Gentile, premuroso, sì. Per me questa è l'immagine della felicità, sì, sì. È l'unica realtà. A casa poi vivo un incubo, da cui mi risveglierò solo alla prossima cena, sì, sì. Noi siamo la coppia perfetta. Dire la verità, quello che succede a casa è una cosa mia, che non interessa a nessuno perché nessuno ci crederebbe. E allora perché darsi tanta pena? Ma a casa non sono sola, C'è mio figlio. Ho cercato di tenerlo lontano da questo incubo, ho pregato mio marito di trattarmi bene davanti a lui, ma lo sapete, i bambini hanno mille orecchie, mille occhi e quindi... Oh, vabbè, mio marito non picchia mai nostro figlio, è il suo erede. Però lo ha educato, sì, lo ha educato. Era una forma di divertimento per lui chiamarlo e davanti a lui insultarmi, sì, umiliarmi. Ha rotto così quell'incantesimo, sì, quell'incantesimo per il quale non ero in grado di reagire. Mio figlio a 10 anni mi insultava già, non solo mi rispondeva male, ma mi guardava con disprezzo. Sì,
marito era riuscito ad educarlo. E io gliel'avevo permesso.